c'è parecchie ambizioni qui e un primo gustato che mi pare importante da mentare. Il gustato è che la società corsa cambia e non siamo più in una società tradizionale. Viene a dire che in roba di lingua, di canto, di immaginario, eccetera, eccetera, si va già gustato che siamo, per rapporto alla lingua, a 3% di trasmissioni familiari. Viene a dire che la società oggi si deve organizzare da poter s'accorsi, da poter sviluppare una cultura qui, larga, aperta, eccetera, ma in quanto a tutto ciò che tocca a Corsica e alla cultura corsa, è un'ambità sti luoghi qui. E per questo che mi pare che i luoghi di formazione, al di là della scuola, c'è a Vilera Studi Corsi, c'è a scuola primaria, secondaria, in tutti questi luoghi qui si può fare cultura corsa. Ma dobbiamo andare al di là, con luoghi che possono essere abbastanza spontanei, scuole che si creano in dei paesi per imparare il canto, atelier di scrittura associativi, eccetera, eccetera. Ma questa società qui si deve strutturare. Penso che il centro culturale universitario faccia parte, fra altri, di questi luoghi in due a formazioni culturali diverse forti e sviluppare i talenti, cercare di sbucare i talenti qui. Dunque siamo veramente all'università qui in un ruolo maggiore, ci saranno i centri culturali, altri luoghi di noi, e mi pare che la rete di centri culturali in tutta la Corsica deve più questa dimensione qui, sul ruolo qui, che non possiamo più contare in una società tradizionale di trasmissione e che abbiamo un ruolo maggiore. Dunque, l'importanza di Latelli qui all'università in un centro culturale è la funzione prima di UCCU. L'abbiamo messa in onda con Diago Mutier, che era in spirito, in suo spirito qui, e a dunque cerchiamo di mantenere, a sviluppare questi aspetti qui in suo contesto qui. Dunque, da un punto di vista di Latello di letteratura e di un ruolo di Latello di modo più generale, per giungere a Latello, a messa in piazza di Abasqualina. Io penso che Satelliti qui devono dare elementi di visibilità e di creazione, tutti, radio, decoro, montami, eccetera, eccetera. Dunque, la tele letteraria qui, che Anima Radio io, sarà al servizio di noi di una certa creazione, di una certa visibilità. Allora, il progetto qui è di guardare appena di modo diagnostico qual è che si presenta a Satelliti qui, quanto c'è studenti, e poi cercare di mettere al servizio a me polivalenza qui in materia di paroliero, di poeta, di prosadori, e di guardare di noi alla poggia di una piccola formazione che mi do e che mi dà radio in un periodo degli stati, guardare per noi e chiedendo di noi tutta esperienza di quantunque di pedagogia e di formazione e di didattica in generale, guardare come possiamo andare verso far sbucciare le passioni, far sbucciare la scrittura e andare verso pubblicazioni, forse in un primo tempo per radio di finanze, guardare se noi possiamo fare in 448 una piccola rivista in linea, per dare un sbocco a un blog, e ci rifletto giusto appunto con l'attello informatico che si può mettere al servizio di l'attelli di scrittura letteraria, che non sarà mica solo
al servizio della letteratura corsa, ma di nuovo letteratura in francese o roba di creazione più larga. Dunque c'è su progetto qui. Allora, in termini di contenuti, sarà piuttosto questa piccola valutazione diagnostica che darà gli indicatori qui e là. Per voltare a Pasqualina. Pasqualina è un progetto di noi che ha parecchie ambizioni. L'ambizione di essere un sbocco di Lattello di Canto di Nicola Sorba, ma di noi di essere un luogo giusto appunto di formazione e di poter approfittare di tutti i talenti che ci sono in seno all'università. Talenti di parolieri che ci sono, poeti che ci sono, li conosciamo, c'è Patrizia Cadagiega, c'è Nicola Sorba, c'è Giacomo Thier, ce n'è e si può mettere al servizio di un repertorio che si varrà in due quadri di Pasqualina. C'è di noi gente che cantano altro, che possono aiutare qui. Guardate come si può fare a tempo piccoli stagi di formazione. Nicola Ipida, ma penso a un uomo come Saverio Lugiani, per esempio, Saverio Lugiani, o Paolo Veligenasica, che è qui, che insegna all'IUT. Sai antichi che studianti dell'università hanno un ruolo nell'università. Saverio Lugiani forma a linguismo, Nicola Sorba dà corsi a certificazione in lingua corsa, ma in sé hanno un altro sapere che da un punto di vista di evoluzione della società non sono mica sempre in situazioni disparati, questa esperienza e su sapere. E mi domando se non potremmo contare giusto appunto a trasmissioni paesane, eccetera. E io penso che piuttosto mica, anche pure sì, ci sono qui e là luoghi spontanei di formazione che sboccano e passioni che si dichiarano. Dunque, l'arte di Ariucada, su pezzo di messa, su verso scordato, eccetera, eccetera. Come va? E dunque, di nuovo, l'intenzione di domandare a Nicola Sorba di travada questa gente qui. Dopo c'è tutta la rete che noi conosciamo da parolieri. E io per esempio travaglio con Bruno Susini. Ho domandato a Bruno Susini da rigarci composizioni e di Vena qui con Nicola a guardare come possiamo in un repertorio andare verso acconciamenti che sono in conformità con lo spirito di ciò che è proposto. Me ne dico che il luogo dell'università attraverso a Pasqualina di a tempo un luogo di formazione, un luogo di eccellenza. Si va a cercare a città in dei più buoni e si più buoni qui si cerca a mettere in contatti in cui più buoni e sgaggiamo un'espressione che è immagine dell'università e che ha l'ambizione di essere rappresentativa di una società e di un'eccellenza che noi troviamo qui, perché è un luogo di convergenza che ci vuole sfruttarlo al massimo. Siamo qui tutti, in questa eccellenza qui. Ed è un luogo di brama di noi. Io dico sai antichi che ha citato, sono brama di venire all'università a dare a Sparta su sapere qui, che non è mica sempre sfruttato in dei vileri, perché non c'è mica tempo, perché c'è una formalizzazione maggiore. Dunque, lo scopo e l'ambizione di Lattelli al servizio di Susbocco qui e soprattutto di Pasqualina è di sgaggiare un'espressione d'eccellenza, che è un'espressione corsa, asciutta da tradizione che ha fatto scuola durante il Riacquisto, almeno, ma al di là. E poi di usare e di sfruttare tutte le potenzialità che si presentano qui, sia direttamente, perché c'è gente qui potenzialmente interessanti,
sia quareta che noi abbiamo qui, paoni pochi, Patrizia conosce, Patrizia Gaddagic, conosce assai gente, Christophe Magdanieli, quando tu vuoi, voilà, cudemo, femo, eccetera, quanto ce n'è così. E dunque cercheremo di guardare qui e lo scopo è di dare un repertorio che sarà una specie di classicismo di un canto corso e a tempo un repertorio nuovo di creazioni asciutto dalle potenzialità e la tele. E ci partecipiamo, bon, cercare di organizzare un bullore, un buddori, diciamo io, e quindi è un'esperienza che mi colma di gioia.